Amo te Un parcheggio indiscreto nel mio cielo rotondo Amo te, sì Amo te E ora che tutto è finito Posso godermi l'eco di queste parole Posso sentire le tue mani dentro il mio cuore Posso credere ai tuoi sorrisi Senza domandare un fiore Il fiore rosso appoggiato sulla finestra del tempo Che cresce, si espande e rilascia un profumo Che inebria le narici del mio naso Posso sorridere sulle parole non dette Accarezzare le tue guance, la tua barba Il profilo delle tue labbra Posso urlare gioiosa e far esplodere Sorridendo le mie emozioni In un parcheggio indiscreto Il mio cielo rotondo Grazie a tutti